bentrovati con l'informazione flash di News Sicilia. 6 condanne, 2 assoluzioni è quanto hanno deciso i giudici della terza sezione del Tribunale di Palermo presieduti da Fabrizio Lacascia. Gli imputati erano accusati di aver fatto parte di Cosa Nostra e di aver imposto il pizzo nelle zone dell'Arenelle e di Pallavicino tra il 2007 e il 2009. A raccontare chi ha imposto il pizzo nei 2 quartieri palermitani e chi tra i commercianti e imprenditori lo pagasse era stato il pentito Giuseppe Cassaro. Si è immerso in uno dei laghetti che costituisce il fiume Alcantara a Francavilla di Sicilia, in provincia di Messina, morendo a soli 16 anni. Vittima un giovanissimo di nazionalità egiziana, ospite di un centro di accoglienza per migranti non accompagnati. Fatale per il ragazzo potrebbe essere stata la temperatura gelida dell'acqua. Gli studenti universitari catanesi respingono l'ipotesi di riduzione degli appelli d'esame prevista dal nuovo regolamento d'ateneo. La nuova norma potrebbe infatti rallentare il percorso universitario in netto contrasto con gli obiettivi di rendere più fluide le tempistiche universitarie e pertanto l'accesso al mondo del lavoro. Abbiamo approvato la manovra finanziaria in giunta, così il presidente della Regione Sicilia Renato Schifani, parlando con i cronisti a margine della cerimonia di accensione dell'albero d'ulivo in piazza del Parlamento. Si tratta di una manovra asciutta, ha aggiunto il governatore, prevede tra le tante misure sgravi contributivi per le aziende che assumono, aumentano le borse di studio per gli specializzandi e ci sono più fondi per i comuni. E con questa notizia è tutto, grazie per averci seguito e arrivederci. Natale ad Acireale. Dall'8 dicembre all'8 gennaio nel centro storico mercatini, circuito dei presepi d'arte, la casa di Babbo Natale, la pista di pattinaggio sul ghiaccio, concerti musicali nelle chiese, laboratori, il trenino turistico natalizio, oltre a tante iniziative di solidarietà. Il 24 dicembre alle ore 20 Uzzukku, tradizionale accensione. L'amministrazione comunale augura buone feste.